La prova costume è superata, ma le tue unghie sono a prova d'estate. Dermovitamina Mycoblock 3 in 1 è tuo alleato contro la micosi. Con la sua tripla azione, tratta, sbianca e rinforza. E basta una sola applicazione al giorno. Dermovitamina Mycoblock, in farmacia e parafarmacia. Dermovitamina, più vita alla tua pelle.